Ciao, siamo qui con Lorenzo che è stato nominato il migliore in campo. Un commento su questa partita? È stata una bella partita, anche la nostra prima insieme, dato che io a quella prima non c'ero. Si può dire che abbiamo dominato, però dobbiamo mettere a punto molte cose, soprattutto la difesa. I vostri avversari come vi sono sembrati? Quale elemento avete temuto di più? Il difensore che menava come un cane, però molto bravi, degni avversari. Lorenzo che è stato nominato il migliore in campo vince una cena per due. Tieni Lorenzo, Grazie mille.